Amiche e amici, bentrovati accanto anch'io, un nuovo appuntamento con le canzoni famose italiane, cantate, ricantate, un po' storpiate, un po' stonate, ma siamo bravi così in dialetto bresciano. Allora, a proposito di bresciani, vediamo come se la cavano, come se la sono cavata con questo brano molto famoso, ovviamente, del 1980, portato al successo da Gianni Togni, Luna. E guardo il mondo da un oblò, mi annoio un po', passo le notti a camminare dentro un metro, sembra uscito da un romanzo giallo, ma cambierò, sì cambierò, gettano arance da un balcone, così non va, tiro due calci ad un pallone, e poi chissà, non sono ancora diventato matto, qualcosa farò, ma adesso no. Luna! Che bello, siamo con Antonella. Lei è bresciana, signora Antonella? Sì, sono bresciana. Lo capisci un po', lo parla il dialetto? Poco, però dai, lo capisco meglio. Dai, però si sottopone simpaticamente al nostro gioco e per questo noi la ringraziamo tanto. Guarda che bel sorriso, è una cosa bellissima. Allora, Luna Gianni Togni, lei ricorda questo pezzo? Vagamente, però ci proviamo, dai. Facciamo insieme prima la versione italiana. Luna, non mostri solamente la tua parte migliore. Brava di me. Stai benissimo da sola, sai cos'è l'amore. E credi solo nelle stelle e mangi troppe caramelle. Luna, Luna, ti ho visto dappertutto, anche in fondo al mare, ma io lo so che dopo un po' ti stanchi di girare. Restiamo insieme questa notte, mi hai detto no per troppe volte. Luna, È una cantante, lo dica che in qualche coro fai karaoke, qualcosa fa. sono quella della chiesa. Vabbè, digli niente, insomma. Anni fa. Allora è entrata piccina, a 2 anni già cantava. Sì, sicuramente. Allora Antonella, adesso la versione dialettale. Allora, Luna, non mostri solamente la tua parte migliore, Luna, ta famia edera appena la tua faccia più bella. Ok, la tua parte migliore. Cantando. Facciamo poco alla volta, un pezzettino alla volta. Poi, stai benone de perto conte e ta se cos'è l'amore. Quindi stai benissimo da sole, sai cos'è l'amore. E ta credeta appena delle stelle, ta mangia tro tante caramelle, Luna, tu esta un po' per te può in fondo al mare, ti ho vista dappertutto anche in fondo al mare, ma me so che dopo un po' ti sei stufo di girare, ma so che dopo un po' ti stanchi di girare. Restiamo insieme questa notte e dai, stiamo insieme stanotte, che segretata d'inde no, Luna, mi hai detto no per troppe volte e che segretata d'inde no. Antonella la vedo visibilmente preoccupata, ma lo nasconde bene col suo sorriso. Io se posso aiutarla le tengo anche la giacca, così lei è più libera, guarda che roba, faccio anche il valletto. Allora proviamo Anto, vai! Luna, fammi edere appena la tua faccia più bella, ste benone de per toccante, ta se cos'è l'amore, e ta crede appena delle stelle, ti mangi troppe carte caramelle. Luna, tu stai un po' a un fondo al mar, ma messo dopo un po' te se stufa di girare, dai stiamo insieme stanotte, che sto che di no, Luna. Brava Anto, vuoi rifarla? Va bene così? È stata brava, gentile e simpatica. Grazie. Le rendo la giacca, non le ho fregato il portafoglio. No, non ce l'ho. Quindi... tiene il marito, lui che offre e paga, no? Basta. Arrivederci alla prossima, grazie. Grazie.